Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. A seguito dell'evento sismico di questa mattina, la Sala Operativa Regionale della Protezione Civile di Palmanova ha ricevuto un centinaio di chiamate da parte dei cittadini. Avvertita la scossa, hanno chiamato e hanno richiesto informazioni sulle modalità di comportamento, sulla magnitudo e sull'epicentro. La scossa è stata avvertita in quasi tutta la regione, per lo più dalle aree costiere giuliane, la zona della bassa dell'Isontino e bassa friulana. I volontari della Protezione Civile hanno compilato 75 schede di risentimento su 55 comuni. Le schede di risentimento permettono di capire che impatto ha avuto l'evento sismico sul nostro territorio, soprattutto in termini di danni. Al momento la Sala Operativa Regionale non ha ricevuto comunicazioni rispetto a danni a cose o a persone. Incidente stradale a Trieste in via Carducci, dove per causa in corso di accertamento da parte delle forze dell'ordine si sono scontrate un'ambulanza senza pazienti a bordo e una vettura in transito. L'equipaggio dell'ambulanza coinvolta nello scontro ha comunicato l'accaduto via radio direttamente agli infermieri della sala operativa. La prima valutazione delle persone coinvolte nello scontro è stata eseguita dall'equipaggio di un'auto medica in transito di rientro dopo un servizio. A restare feriti in maniera non grave 2 membri dell'equipaggio che sono stati trasferiti successivamente a Catinara. Sul posto attivati per quanto di competenza i vigili del fuoco che hanno operato in prima sinergia con il personale sanitario. 2 persone sono state soccorse dagli equipaggi sanitari per le ferite riportate a seguito di un sinistro accaduto a San Giorgio della Richinvelda lungo la superstrada Cimpello-Sequals in direzione di Sequals all'altezza di Domanins. Per causa in corso di accertamento da parte dei carabinieri si sono scontrati un camion e un'auto in transito. La vettura è uscita di strada ribaltandosi su un fianco. All'interno c'erano 2 persone, una è riuscita ad uscire da sola. Gli infermieri hanno inviato subito sul posto gli equipaggi di 2 ambulanze provenienti da Sequals e da Spilimbergo. L'equipe sanitaria ha preso in carico le 2 persone ferite che sono state accompagnate all'ospedale di Pordenone con ferite per fortuna non gravi. Attivati i vigili del fuoco che hanno operato in piena sinergia con il personale sanitario che nel frattempo ha operato sul posto per la liberazione e la messa in sicurezza della sede stradale. Legno Interni, falegnameria dal 1946. Rivenditore di porte a Udine, Gorizia e Trieste. Porte blindate, pavimenti, serramenti, scale, arredi su misura. Punto di riferimento nella qualità e nel design. La falegnameria opera nel campo dell'artigianato e mette a disposizione del cliente la sua conoscenza per offrire un prodotto all'avanguardia, in grado di soddisfare anche i clienti più esigenti. Legno Interni, la tua casa su misura.